Ed eccoci qua, sempre di notte, sempre in silenzio, sempre solo con il microfono e la cam accesi. Allora, oggi in palestra ho notato, anzi meglio, ho pensato una cosa, che può sembrare una puttanata, è come il 50% delle cose che dico alla fine, però secondo me fa capire bene l'andazzo generale. Dove sta andando il mondo, la società, eccetera, eccetera, eccetera. Comunque, avevo appena finito di fare l'allenamento, ero in spogliatoio, ho fatto la doccia, quello che dovevo fare, insomma. E dopo sono uscito e mi sono reso conto di una cosa. Mi si è come accesa una lampadina. Una volta, quando si usciva dallo spogliatoio, ci salutavamo tutti, anche se eravamo perfetti estranei, se magari era la prima volta che ci vedevamo, però era buona norma salutarci. Adesso invece non lo facciamo più. Ripeto, può sembrare una puttanata. Sono io il primo a non farlo più. E ci ho anche pensato dopo perché è un po' strano, perché io di solito salutavo, saluto sempre. Però alla fine entriamo, condividiamo praticamente, siamo vicini d'armadietto con altre persone. Dopo ce ne andiamo. Occupiamo uno spazio e dopo lo lasciamo libero. Arriviamo magari col telefono, chi se l'ha portato su in allenamento, chi lo prende dall'armadietto subito guarda se ci sono chiamate, cose del genere, e ci perdiamo nel nostro mondo, ok? Una volta si parlava anche di più, cioè si facevano dei discorsi anche magari banalmente inutili, ok? Adesso è come se fossimo tutti veramente persi nel nostro mondo, ma veramente persi, spersi, risucchiati dal nostro mondo. E la cosa che mi fa ancora più ridere, o meglio pensare, è che quando ci mettiamo davanti a sto telefono, che ormai è sempre più una costante, per l'80-90% alla fine guardiamo i social, guardiamo quello che fanno gli altri, e magari persone che neanche conosciamo. Cioè ci interessiamo alla vita degli altri, però quando, come si dice, abbiamo gli altri vicino, viso a viso li evitiamo. Ed è questa la cosa strana, però che fa ben capire, secondo me, il mondo dove stiamo effettivamente andando. E vabbè, buonanotte.